Eccoci amici con Roberto, sono Roberto, padiglione 6, piano piano i giorni passano, siamo vicini all'uscita, si spera, questa sera faccio la dedica ai miei bimbi, Alessia, Andrea, Lorenzo, Giada, un abbraccio a tutti e quattro e un grosso ti amo a Giulia che sta facendo più di quello che qualsiasi donna avrebbe mai fatto, saluti a tutti, ciao e visto che sei un papà fortunato per avere dei bambini così, Giulia è un ragazzo fortunato di giovanotti Amici qui c'è un nonno speciale ma si presenta a lui Mi chiamo Diego e sono ricoverato al padiglione 6 dove ho avuto l'autotrapianto di Midollo, adesso le cose vanno bene e infatti ora c'è una festa grandissima e noi pensiamo alla tua nipotina che è, oh noi ti aspettiamo alla festa, la salutiamo? Salutiamo la nipotina che si chiama Carolina Amore e le dedico la canzone Sì sì una bella canzone tutti insieme Tutti insieme Grazie, ciao Ciao Carolina, ciao a tutti Notizie belle, notizie belle, ne abbiamo bisogno Ciao Carmen Sono Carmen e dopo quasi due mesi esco dal padiglione 6 se Dio vuole, tra un po' Volevo ringraziare tutti, medici, infermieri, tutti, tutti, tutti Sono stati degli angeli custodi per me Li ringrazio di vero cuore, grazie a tutti e a Don Roberto soprattutto E la nostra amicizia prosegue a casa A casa, giusto, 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 grazie Si ferma qui No, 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 non si ferma qui Se campo durerà in eterno Certo Grazie, grazie Amici eccoci qua insieme a un caro amico Ciao sono Giuseppe, non è nulla, voglio dedicare questa canzone Viva la mamma di Benato e viva la mamma di Benato alla mia mamma che si chiama Rita Che in questo momento sta alla spezia Grazie Giuseppe Ciao, grazie Amici, una ragazza qua con noi, come ti chiami? Ciao sono Sara e volevo dedicare questa canzone al mio amore Matteo Ciao a tutti Pink Floyd E' scelta E' scelta Sì sì E' scelta Questo aspetto che pensavo che ci fosse Di tua figlia? Sì Però che non ero così sicura che ci fosse Ecco Ci avete seminato bene Abbiamo seminato bene Sono felice E' sempre in ansia per me E questo mi dispiace Sei la mamma E lo so E niente Grazie Le dedichiamo una bella canzone E ci dedichiamo una bella canzone A tuo marito Gli facciamo scegliere la canzone Jukebox Anche una che piace a te Facciamo quella di Fiorella Manoia Quello che le donne Non dicono E' bellissimo Amici Un papà speciale Rocco Ciao Oh ciao Sono vostro padre che vi parla Vi parla Vi amo tantissimo Voglio un bene enorme Non c'è da descrivere Come poterlo dire Dare la vita per voi in tutti i momenti E vi faccio questa dedica Con il mio amico Padre Il padre vero sei tu Sei tu il padre vero Ah si E guarda E' proprio Che mi esce dal cuore E' una bella canzone Che piace a voi Così vi sentite un po' contento Che tanto Tra un po' ci vediamo Che Un po' sto quarento Tu sei di che origini sei Calabrese Una canzone così vi potete ascialare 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 Salute anche la mamma Ciao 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 modi miei Vi mancate tanto Ci vediamo presto Ciao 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 Eccoci amici Con le parole di Tommaso Paradiso Ancora nell'orecchio Vogliamo proprio augurarvi Questa Questa forza Che è non avere paura Perché Noi siamo con voi E tanti amici che non vedete Però li potete immaginare Che vi stanno ascoltando Insieme In coro Ve lo ripeto Non avere paura Grazie Vi vogliamo bene Cari ragazzi sono qui Sono tornato